Vorrei mettere il tema di questa parola d'oggi, nascere di nuovo. Chi è che parla più alto, i bambini o i grandi? Amen. Metti un fondo musicale là per me, per cortesia. Allì in Giovanni, no capitolo 3, no libro di Giovanni, chi ha la sua Bibbia cartacea o elettronica, apritela per favore, così possiamo leggere insieme. Capitolo 3 di Giovanni, do verso 1 in avanti. E dice così: c'era tra i farisei un uomo chiamato Nicodemo, uno dei capi dei giudei. E ele viene di notte da lui e gli disse: Rabbi, noi sappiamo che tu sei un dottore venuto da Dio, perché nessuno può fare questi segni miracolosi che tu fai, se Dio non è con lui. Gesù gli rispose: in verità ti dico, che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. E Nicodemo gli disse: come può un uomo nascere quando è già vecchio? Può egli entrare una seconda volta nel grembo di sua madre e nascere? E Gesù gli rispose: in verità ti dico, che se uno non è nato dell'acqua e di spirito, non può entrare nel regno di Dio. Quello che è nato dalla carne è carne, e quello che è nato dallo spirito è spirito. Non ti maravigliare se ti ho detto, bisogna che nasciate di nuovo. Amen, mi fermo lì. Questo tema è così importante, parlando di Nicodemo, che tante volte noi predichiamo solo questo in giorno di battesimo, di fare un appello di battesimo, ma una cosa così importante oggi, leggendo già tutto questo, che a Bibbia parla da storia di Nicodemo, ma dobbiamo sapere che Nicodemo non era un uomo qualsiasi, non era un uomo perduto, non era un uomo completamente distrutto della vita. Lui non è venuto di una vita rotta e neanche cercando uscire di un caos. Lui è visto e è venuto come un uomo giusto, perché la Bibbia dice che lui era giudeo. Ossia, questo significa disciplina, obbedienza visibile e una vita moralmente impeccabile. Oltre tutto questo, no verso 10, sempre do stesso capitolo, dice che lui, Gesù gli rispose: tu sei maestro. Ossia, lui ancora, oltre tutto questo, lui era maestro in Israele. Qualcuno che conosceva la legge, che studiava e oltre che insegnava. E se qualcuno sembrava di star bene davanti a Dio, questo uomo era Nicodemo. E questo è interessante. Ma quando Gesù, o quando lui ha questo incontro con Gesù, lui non riceve una approvazione. Non ascolta qualcosa dicendo: Nicodemo, tu stai nella via giusta. Lui ascolta qualcosa completamente diversa: tu devi nascere di nuovo. Ossia, quello lì spezza Nicodemo di ogni aspettativa che magari lui aspettava del proprio Gesù. Qualcosa, una parola un po' più delicata, una parola più di spinta. Ossia, Gesù non stava parlando con qualcuno che aveva una vita mala o cattiva, ma con qualcuno che apparentemente faceva tutto ciò che era giusto. E questo si rivela qualcosa che non ha tanto conforto, perché il problema dell'essere umano non è soltanto quando facciamo le cose cattive, ma anche pure quando noi stiamo facendo ciò che è giusto, ma vuoto per dentro di noi. Ossia, non è che Nicodemo faceva tutto ciò che era sbagliato, ma dentro di lui non c'era ciò che aveva bisogno. E tante volte noi possiamo stare qui, possiamo far parte della Chiesa,
Possiamo far parte do ministério, ma possiamo internamente essere vuoti, non avere nulla. Siamo qua fisicamente e apparentemente possiamo rappresentare cosa che magari dentro noi non siamo. E è ciò che sta dicendo questo. E Nicodemo rappresenta una persona che compie ogni cosa, che fa ciò che è giusto. Nicodemo aveva dei principi e si comportava bene, non solo quando era davanti agli altri, ma aveva un comportamento anche quando nessuno lo vedeva. E persone che non vivono, o lui era una persona che non viveva una vita esagerata, che non pregiudicava gli altri e che manteneva una vita ordinata, ma pure così era lontano. Non lontano di un comportamento, ma lontano dalla essência. Mi state capendo ciò che sto parlando? Ho già parlato questo tanta volta io e già sentito tanto. Ma io non faccio male a nessuno. Chi ha già detto questo? Io sto ma non faccio male. Nicodemo non faceva male a nessuno. E apparentemente tutto ciò che lui faceva era perfetto. Solo che lui ancora la essenza, la presenza do Spirito Santo che lui doveva avere, lui non aveva. E parecchie volte, tante volte, pensiamo noi che facciamo il bene. Noi pensiamo di essere in tanta cosa, ma io faccio questo, io faccio quello là. Ma la essenza, che è la parte principale, noi non abbiamo. Noi non stiamo servendo come dobbiamo servire a presenza di Dio. Perché tu puoi essere disciplinato, ma senza trasformazione. Possiamo dominare certe abitudini che avevamo prima, ma non essere reso con tutto il cuore. Possiamo conoscere la legge, ma non conoscere Dio. Possiamo conoscere la Bibbia, di punta a punta, sapere tutto. Possiamo anche spiegare tante cose, ma fare completamente sbagliato di ciò che c'è scritto. E è ciò che questo sta dicendo na vita di Nicodemo. Lui conosceva la legge, lui era maestro, professore in Israele. Ma il vero Dio, davvero, lui non conosceva. È per questo che Gesù non gli ha offerto di migliorare ciò che già aveva. Gesù non gli ha detto manca qualche dettaglio da essere sistemato, neanche di fare qualche sforzo in più. Lui gli ha detto qualcosa molto radicale: iniziare da capo. Comincia da zero. E a persona do fianco, da zero. Da zero. E era aquilo che lui stava falando. Tutto ciò che lui aveva costruito, pur essendo buono, non era a vita spirituale. Noi possiamo costruire tante cose, tanta, che sembra buono. Conquistare cosa che sembra buono. Ma se non ha la presenza, se non ha Dio, a che cosa serve? Possiamo testimoniare, ma io ho conquistato questo, ho conquistato quello là, ho fatto questo, ho fatto quello. Ma senza la presenza del Signore, la vita non è buona. Lavorare è giusto, conquistare è giusto, ma una vita con Dio è migliore ancora. È ciò che lui sta parlando. E la parte più difficile per Nicodemo e tante volte per noi è accettare. Quando noi pensiamo di aver fatto tutto per bene, per un tempo che abbiamo fatto, è difficile riconoscere che questo non è abbastanza. È difficile. Che noi possiamo dire, ma ho fatto questo, ho fatto quello, ho fatto quello là, ho fatto quello là. E Gesù le ha detto, questo non è abbastanza. Noi possiamo dire tutto, ma ancora non è abbastanza. Per questo che Nicodemo risponde per una logica, domandando: come può un uomo nascere di nuovo? Se noi vediamo nel fundo, la vera questione è un'altra.
come qualcuno, come lui, deve e è necessario ricominciare da capo. Che tutto ciò che è stato creato fino ad oggi è come se non servisse per niente. Sai quando eravamo no passato? Che dobbiamo rinunciare a tutto ciò che noi abbiamo conquistato. Le cose che noi avevamo e abbiamo dovuto rinunciare per amore a Gesù. E quando inizia una rinuncia fa male, tutti sanno, chi sta servindo il Signore sa o quanto è difficile rinunciare, sa o quanto è difficile negare tante cose per poter servire il Signore. Negare la carne, il desiderio carnale e tante altre cose che vengono sopra la nostra mente che noi non possiamo servire. E per lui, tutto ciò che lui aveva fatto, e viene Gesù a dire a lui, è necessario nascere di nuovo. Non mi interessa ciò che tu hai fatto. Non mi interessa ciò che tu hai conquistato. Non mi interessa se tu sei il migliore maestro in Israele. Se tu non nasci di nuovo, non vedrai il regno di Dio. Il Signore sta parlando molto forte questo. E è una barriera molto forte per la nostra vita. Non è di ciò che è sbagliato, ma è ciò di ciò che noi pensiamo che è giusto. Questa è la parte più difficile. Questo è difficile. Non è di ciò che tu pensa che è giusto. Ossia, non è di ciò che tu pensa che è sbagliato. O che ti confronta è quello che tu pensa che è giusto. Ah, ma così? Não, non è così. Se a própria Bíblia está dizendo, se o próprio Jesus está falando de Nicodemo, que era necessário nascer de novo, homem senza Cristo é morto espiritualmente a causa do pecado. E só pode trovare vita quando lui decide di consegnare la sua vita a Gesù, accettando per fede come il suo unico e vero Salvatore personale, accettando Gesù come Signore e che il vecchio uomo deve morire e deve nascere un uomo nuovo. Ma tu stai predicando se siamo tutti battezzati. Possiamo essere battezzati ma non essere nati davvero. Possiamo essere battezzati, ma nascere davvero è la domanda principale per la nostra vita. Será che veramente noi abbiamo nato? Será che veramente noi stiamo servindo come dobbiamo servire? Persone che fanno ciò che è giusto, ma non hanno mai permesso, dato il permesso che Dio potesse entrare a profondo dentro di sé. Possiamo stare con le persone, ma quando inizia a parlare nella profondità del problema delle persone, scappiamo. Perché non vogliamo che nessuno tocchi né ciò che la nostra anima è come una difesa. E nel momento che tu tocca su questo argomento, è come se chiudi e dico, ma io sono in chiesa, ma tu non lascia che Gesù entri davvero. Non vogliono mollare il controllo della propria vita. Voglio stare in chiesa, ma io controllo la mia vita. E ne riconoscere che la maniera che sta vivendo non è vita. E tante volte tu puoi esortare una persona e la persona non si libera. Perché non vuoi essere dominata dallo spirito, vuoi controllare la propria vita. Posso stare qui. Possiamo dare buon testemunho. Ma lasciare che lo Spirito Santo veramente prenda possesso della tua vita è tutta un'altra storia. E nascere di nuovo è necessario. La Chiesa di Cristo deve nascere di nuovo. E sono tante persone che vivono tranquille perché stanno paragonando con gli altri, che pensano che stanno meglio degli altri. E non è così. Sai quelli dentro che tutti dicono, non è facile, ma ci sono tante persone peggio di me. Chi ha già detto questo? Sei sbagliato, non doveva essere contento, dovevamo essere tristi. È diverso. Essere contento perché sono persone peggio di me non è giusto. E stiamo essendo egoisti.
con noi stesso e col prossimo. Invece di pregare, fa al contrario. Contento, allegro, perché c'è una persona in rovina e io mi sento tranquillo a questa ragione. Allora vuol dire che noi non siamo nati di nuovo. E questo disturba, perché è più facile correggere gli errori do che accettare che tutta la mia base deve essere cambiata. E posso dire è vero, ho sbagliato, ma cambiare la base è difficile. È come distruggere questa pilastra e dover fare una nuova. Perché se toglie questa pilastra, viene tutto giù. E la nostra vita spirituale è la stessa. È per questo che Gesù è stato diretto con Nicodemo. Perché Nicodemo non aveva bisogno di informazioni, lui aveva bisogno di trasformazione. E tante volte noi abbiamo troppa informazione. Siamo molto informati con tante cose, ma poca trasformazione. Lui non aveva bisogno di sapere di più, lui aveva bisogno di nascere di nuovo. Perché noi possiamo sapere tante cose, ma nascere è diverso. Possiamo conoscere tante cose, informazioni abbiamo tanto, perché oggi se te vuoi informazioni te le trova come vuole. E possiamo discutere con informazioni una sopra gli altri. No, perché ho trovato questa informazione, ma trasformazione è completamente diversa. E quando noi capiamo tutto questo, la storia lascia di essere una parola qualsiasi e diventa un specchio per noi stessi. E quando noi guardiamo la parola, li guardiamo. Non è più domandare se tu stai facendo la cosa giusta. È qualcosa molto più profonda. È se veramente io sono vivo dentro. Allora, va oltre a ciò che noi stiamo vivendo. Perché la mia vita può essere ordinata in tutto, ma allo stesso tempo essere lontano. Lontano della essenza. E la mia domanda sarà che veramente noi siamo vivi dentro? Será che ciò che ha in noi è vita? E la stessa cosa che Gesù gli ha detto a loro, è la stessa cosa che noi dobbiamo sapere. Sarà che veramente noi abbiamo nato di nuovo? Sarà che ciò che noi stiamo facendo è una vita che abbiamo nato in Cristo? E Dio sta chiamando noi a qualcosa molto più profonda e particolare con Lui. Non è semplicemente un incontro in chiesa, è un incontro con Lui. Che c'è persona che dice, ma io sto pregando, ma io sto leggendo, non la cambia. Non cambia perché manca un incontro. E io stavo vedendo, sono aperto la piscina, ho pregato, so cosa, ti dico la verità. Io dico, penso che noi dobbiamo essere battezzati davvero tutto di nuovo. Fare una immersione completa tutti quanti. Perché sono aree nella nostra vita che ancora non è nata. E so che o Spirito Santo sta parlando con tanti di noi. Proposito. Una vita con Cristo. Di non essere soltanto in chiesa, ma essere oltre a tutto questo. Di credere di ciò che il Signore sta facendo nella nostra vita. Vivere il suo proposito. Noi non siamo nati di una casa. Se il Signore ti ha messo in questa terra, in questo mondo, ha un proposito per la tua vita. Non negare questo proposito. Non negare questa essenza. Non negare la chiamata che Dio ha fatto.
Non negare porta a esistência il ricordo dei giorni in cui tu sei entrato in quella vasca, quando tu ti sei stato battezzato e tu veramente gli hai detto: io davanti agli altri riconosco Gesù come unico e vero Salvatore della mia vita, e in questa acqua io entro, lasciando il vecchio uomo e tornando in su una nuova persona, la persona in Cristo Gesù. Il proposito per cui tu hai fatto non perché sono stato emozionato a caso di qualcuno, ma perché Gesù veramente ha parlato con me. Allora, se Gesù ha parlato con te, lascia che Lui continui a parlare. Non è un giorno. Non viviamo di incontro, andare a un ritiro spirituale. È buono, per carità, è ottimo. Ma non è di questo che noi abbiamo bisogno. Noi abbiamo bisogno di entrare nel proposito. Credere nel proposito. Far parte di questo proposito. Non negare il proposito per cui il Signore ti ha dato a te e ha dato a me. Noi dobbiamo servire il Signore. Tu puoi parlare della storia della Bibbia quanto vuole, ma ciò che noi facciamo sarà che veramente è giusto? Oh, ma io ho la mia cellula, io predico a casa. Sì, ma sono altre cose. Servire il Signore è in ogni area della nostra vita. Sapere do proposito per la nostra vita va oltre a ciò che noi stiamo vivendo oggi. È molto più importante ciò che noi stiamo vivendo. E quando tu capisci o proposito, ou quando Nicodemo tanta volta pensava, quando aveva questo incontro com Jesus Cristo, lui parlava. Vi do um piccolo esempio. Vieni qua, Cris. Vieni qua, Gerard, anche tu. Qualcun altro qua. Gardenia, vieni tu, anche tu oggi. Do um biqueirinho na testa. Adesso con questo bicchierino sei mesmo, puoi stare mesmo. Provate a creare qualcosa con questo bicchierino ora. Creare qualcosa con lui. Fate quello che volete. Ecco, può romperlo. Crea qualcosa. Devi creare. Inventa. Inventa, crea. Dobbiamo creare. Sta, vedi. Cosa ha creato? Il sole. E tu cosa hai creato? La elice di un aereo, bravo. E tu cosa hai creato? Niente. Posso riempire d'acqua ora? Perché? Qual è il proposito dei bicchieri? Avete capito cos'è? Qual è il proposito del bicchiere? Voi avete usato la creatività. Ma adesso a che cosa serve? Ha perso il suo e perso il suo proposito. Grazie. Mi state sentendo ciò che sto parlando? Preso il telefono che ho scritto per non dimenticare ciò che volevo dire. E questo è importante per la nostra vita. Il proposito di quei bicchieri è caricare liquido. Allora, indipendente della loro creatività e tutto ciò che loro hanno fatto, noi possiamo girare tutto e fare di tutto, ma noi non possiamo perdere il proposito. Allora? State capendo ciò che sto dicendo? E così come quel bicchiere è stato creato per caricare il liquido, tu sei stato creato per caricare Gesù dentro di te. Abbiamo l'opportunità di caricare la cosa più importante della nostra vita, che si chiama Gesù Cristo. E a Bibbia dice lá in Matteo no capitolo 22, quando loro vengono a interrogare Gesù sobre i comandamenti, le cose, e Gesù gli ha detto: 2, 1, amare Dio sopra ogni cosa
Sopra di tutto tu devi amare Dio. Il secondo qual era? Opa. C'è un bicchiere con liquido aí. Qual è il secondo? Amare il prossimo come a noi stessi. Caricare la sua presenza. Caricare la sua grazia. Caricare il suo amore. Caricare tutto ciò che Lui è caricato in quella croce per noi. E se noi non siamo disposti a fare questo, noi stiamo essendo come quelli bicchieri. Allora? Noi vogliamo fare alla nostra maniera servire Gesù. Io voglio che un Gesù si adatti al mio sistema, così come voleva Nicodemo. Voleva Gesù solo di notte, tranquillo, senza nessuno. Privacy. È io e te, più nessuno. E sperava che Gesù fosse là e lo dasse un abbraccio, un bacione. Tu sei mio migliore amico. Pá, na lenhata. O tu nasci ou tu nasci. O tu vai al regno di Dio o tu vai all'inferno. Non c'era. E guarda che lui era giusto. Faceva delle cose giuste. Era super riconosciuto. Ma allo stesso tempo ancora non era nato. Tu puoi essere perfetto in tante cose. Ma la vera domanda è, sarà che veramente noi siamo nati di nuovo? Che dobbiamo immergere oggi non è in una piscina, in una vasca, ma immergere nella sua presenza. Perché la sua presenza è tutto. È tornare alla essenza. Apocalisse no capitolo 10 dice che noi dobbiamo tornare al primo amore. Vuol dire tornare alla essenza, fare ciò che è giusto, ma per amore ai Signore. Colossensi dice che tutto ciò che tu fai come se fosse per il Signore. Allora devi essere un esempio in tutte le aree della nostra vita, che questo possa veramente, come questa pilastра si crolla, noi dobbiamo crollare. Dobbiamo. E dobbiamo ricominciare, se necessario, da capo la nostra vita spirituale. Nicodemo era tutto, meno spirituale. Noi possiamo essere tutto o non essere niente, ma almeno spirituale. Possiamo rappresentare una marea di cose, ma non essere spirituali. E Nicodemo era perfetto in tutto. Ma lui non aveva una cosa, la essenza. Questa presenza preziosa, che è stare con lo Spirito Santo. Non solo perché siamo in chiesa e adoriamo. È per quello che ho detto. Adorare il Signore deve avere una riverenza. Adorare Dio deve essere sì con tutto il cuore. È quando noi entriamo in adorazione che la liberazione succede. È quando noi adoriamo che le cose si trasformano. È quando noi facciamo la differenza con le nostre preghiere che tutto cambia. Chi siamo noi oggi? La mia domanda oggi, non possiamo dire, ho fatto di tutto per parecchi anni, ma veramente sarà che siamo nati? O Signore sta chiamando noi oggi ad un cambiamento di vita. Necessario nascere di nuovo, perché chi è nato della carne è carne, ma chi è nato dello Spirito è Spirito. Perché stai mi dicendo? Perché se qualcuno non ha mai accettato Gesù come Signore e vuole essere battezzato, possiamo fare la piscina lì, ma non è una emozione. Essere sicuro che Gesù farà parte della tua vita non in un culto di sabato, ma per sempre. Adorare il Signore e adorare per liberare la nostra anima dal carcere. Nicodemo doveva essere libero, noi dobbiamo essere liberi, perché questo nemico viene per ammassare, rubare, distruggere.
Ma quando Gesù entra, è abbondanza. L'abbondanza completa della sua presenza e dalla sua grazia sulla nostra vita, nel nome di Gesù. Amen. Vorrei che tu fossi in piedi per cortesia in questo momento. E che in questo momento tu potessi stare pensando in tutto ciò che il Signore è. E non lascia che nulla possa distruggere tutto ciò che Dio ha per la tua vita. Tu hai una chiamata preziosa. E noi possiamo spezzare ogni cosa che viene per distruggere noi anche. E sappiamo che il nemico è molto intelligente per far sì che tu non vinca le battaglie. E il nemico è molto prezioso. Sono aree nella nostra vita che noi dobbiamo imparare. E noi dobbiamo intendere una cosa. Settimana scorsa ci ho sentito un pastore e lui ha detto una cosa molto meravigliosa. Che quando Davide ha preso quelli giganti, i Goliati, che tutti conoscono la storia, la Bibbia dice che quando lui ha preso la sua fionda, quella pietra è andata pure giusto nella sua testa. Era un uomo completamente preparato. E gli ha preso proprio no punto giusto. Perché sto dicendo questo? Che il diavolo non è che lui ti attacca nei luoghi che a te non ti interessa. Lui vai nel tuo punto debole. E il punto debole di quelli Goliati era là. Allora sono guerre che non si vince con battaglia, si vince con discernimento. Goliati è stato distrutto perché gli hanno preso proprio la sua parte più debole, che era la mente. E questa battaglia non vince, non è soltanto un confronto tra due uomini, ma è un combattimento tra due fiducia. Quello si fidava di se stesso, invece Davide si fidava in Dio. Che dice: tu vieni con tutti i tuoi armamenti, ma io vengo nel nome del Signore degli eserciti. Davide sapeva di una parte un gigante strutturato, con tutto ciò che aveva, ma dall'altra parte un uomo con una fionda. E tanta volta c'è breccia in noi. Il tuo punto debole, silenzioso e discreto, invisibile e chiaro che nessuno discerne. Solo che Davide, la sua reazione non era per la misura di quell'uomo, ma lui risponde con rivelazione. Lui non prova a vincere tutto, lui decide andare nel punto giusto. La nostra vita è lo stesso. Tanta volta noi sappiamo qual è il punto giusto da distruggere. Perché quella pietra non va a girare, non è che lui ha lanciato 1500 pietre per provare una parte del corpo. Lui è fatto con una sola. È quello che il Signore sta parlando. Lui non cerca forza, lui ha trovato il punto. Perché quando Dio rivela dove toccare, tu non bisogna lottare con tutto, solo con quello che sostiene tutto. Alleluia. E questo è importante per noi. Tutto era coperto in quel gigante, meno la testa. Alleluia. E è stato lui che lui ha vinto la guerra. Con discernimento
e quelli là con una forza apparente, ma non hanno ascoltato la breccia. E Dio lavora con precisione. Un movimento, una pietra, una caduta. Attinge il centro, finisce tutto. Chissà qual è la direzione giusta. Non bisogna vincere con rumori, è con preghiera. E ali il Signore ti libera. E rivelazioni produce finalizzazioni. Quando Dio fa vedere dove toccare, ali tutto finisce. A pietra non era la cosa forte, ma era la rivelazione. E quando a rivelazione, tutto si vince. E noi dobbiamo discernere dove puntare. Nascere di nuovo. E riconoscere Gesù come unico e vero Salvatore della nostra vita. E entrare in un principio di preghiera per distruggere ogni cosa che viene a distruggere la nostra vita. E tu oggi sei invitato a questo. Non so perché sei venuto, ma che tu puoi rendere la tua vita oggi al Signore di maniera giusta. Che noi possiamo confrontare noi stessi, cercare la sua presenza e dire: Signore, veramente mi manca tanto ancora per essere quelli nato di